Troppi vorrei e troppe poche azioni. Il desiderio e il sogno senza azione rimangono tali, ovvero un bel mucchio di astrattezze, una serie di quadri, cioè opere in due dimensioni, opere senza profondità e senza anima, movimento che riflette il concetto di tempo. Il sistema attuale è principalmente quello delle parole che muovono o bloccano emotivamente, ma con reazioni secondo il paradigma meccanicistico, basato cioè sulla difesa della paura, l'allontanamento dal dolore, la deviazione dell'attenzione dalla soluzione per rimanere sul problema. Un problema che cambia forma mantenendo la sostanza e che si concretizza in paura del libero arbitrio. Modificando i nostri termini linguistici, cambiamo la percezione del mondo esoterico dei cinque sensi, scoprendo per riflesso chi siamo, da dove veniamo e dove stiamo andando. Smettiamo quindi di reagire per agire attraverso il cuore, che è la sede dell'amore, che per definizione significa senza morte. Comprendiamo così il significato reale di coraggio, l'azione del cuore. Ripeto, azione. Perciò movimento, ovvero mutazione del desiderio o del sogno in volontà. Avere intenzione di non è arrivare all'obiettivo, lo si fa agendo miratamente e personalmente. Attendere che siano gli altri a fare o invitarli a fare mai si rivela ottenimento o realizzazione di un obiettivo. Delegare la responsabilità ad altri è realizzare le loro intenzioni, mantenendo la paura del proprio potere. Chi agisce ottiene perché sviluppa coraggio, chi parla invece sogna perché è immerso nella paura di ottenere. Ma cosa significa paura? È un turbamento dei sensi che fa fuggire, dunque, manifestazione di una distorta realtà. La paura si concretizza in 4 modalità diverse e specifiche. Paura motivata. Esiste un episodio oggettivo. Paura immotivata. Nessun pericolo oggettivo esiste. Vi è poi la paura innata, che è utile alla sopravvivenza, e la paura appresa, che scaturisce da un'esperienza diretta. La maggior parte della vita dell'individuo comune è nella paura immotivata. In ogni caso è importante agire e risolvere la causa scatenante quella che è la paura stessa. Allontanarsi da ciò che è percepito nocivo mai elimina la causa, semplicemente rimanda la soluzione a data incerta e quando si rimanda si rimanifesta più forte di prima inaspettatamente. Amore della vita è consapevolezza che ogni istante manifesta quanto è utile alla comprensione di chi siamo in essenza. Amare la vita è azione, mai reazione. Amare la vita è espressione dei propri talenti, mai repressione per quieto vivere. Amare la vita è scoprire che tutto dipende da te. Amore della vita è certezza di te, mai sicurezza degli altri. Abbiate quindi coraggio e ammettete le vostre paure. Ci è stato insegnato che non dobbiamo avere paura. Frase nobile, fondamento del guerriero di luce, traguardo ultimo di una vita vissuta nell'amore. Parole interessanti, facili da esprimere, più difficili da attuare. Ma davvero non dobbiamo avere paura? Cosa generano nell'essere umano comune queste poche parole? Proviamo a comprenderlo insieme. La paura è costituita di molti aspetti, sia utili sia dannosi, perciò conoscerla eleva gli esseri umani agenti, azioni nell'amore, meglio note come coraggio. È pericoloso disconoscere la paura, come lo è averla di tutto. Ricordo che l'equilibrio sta nel mezzo, sempre. Il miglior modo di esistere è nella rivelazione e ammissione delle proprie paure, degli individuali turbamenti d'animo.
Si tratta di consapevolezza di sé, della propria essenza. Questa azione permette di individuare il punto di partenza per evolvere nella realizzazione di se stessi, nella verità. La paura fa mentire in relazione agli altri. Sì, questo sì, ma soprattutto in relazione al proprio io. Genera spirali energetiche discendenti di complicazioni inesistenti ma percepite. La mente mente per dimostrare di essere ciò che appartiene a qualcun altro. Soprattutto la mente mente perché aver paura è segno di debolezza. Così ci insegnano e noi vogliamo essere forti. In realtà dobbiamo essere potenti. La paura è l'emozione che insieme all'amore ci permette di scegliere ed entrambe sono intrinseche alla condizione di esistere in questo paradigma. L'essere umano si sposta dall'una all'altra agendo nella legge di polarità. Paura e amore permettono sia la vita sia la sopravvivenza. Riconoscerle nella quotidianità consente la gestione corretta di ogni pensiero, parola e azione. Le complicazioni della vita si verificano quando si inserisce la paura nel contesto distorto, questo perché sviluppa il divenire partendo da un errato presupposto.